devo dire 99 ma no devo dire 100 no devo dire 101 niente meno 101 101 si 101 anni di sassuolo calcio vediamo di festeggiarlo bene vai sassa se leader del gruppo nero verdi nero verdi i colori di chi non si arrende mai nero verdi siamo forti siamo noi nero verdi nero verdi una voce dal cuore che griderà sarà la nostra vittoria sassuolo che gioca sassuolo che dà siamo nuova luce che non grida sassuolo chiede e nessuno potrà toglierci dalla gritta per buttare la gialla nero sarà il cielo che vedrete voi dopo aver provato tutto contro di noi e la speranza di restare su perché se il gioco è duro non c'erano di più nero verdi sarà nostra la vittoria se vi credete forti abbastanza vi dimostreremo chi è che comanda con cui davanti non passa nessuno siamo i numeri uno nero verdi nero verdi i colori di chi non si arrende mai nero verdi siamo forti siamo noi nero verdi nero verdi nero verdi una voce dal cuore che griderà sarà la nostra vittoria oh yeah buon compleanno sassuolo 101 anni vai scusa neca raga questa è venuta benissimo grazie a tutti